Se avessi saputo che ia finire così, manco ma fottia da minchia il Renault 4. Sta indietro e non muoverti di un centimetro. E cosa muove? Casugno. Chiamate il commissario di Porro. Sei, o commissario Rex. Cosa ti ha fatto pensare di poter mettere le mani addosso alla mia fidanzata? Guarda, Gli addo alle spluga, cala le mano e tagliate l'ugna prima di toccarmi, che ti scippi anche catenaglia. E tu rico una sola volta, la zita sta via correndo che pare una disperata. Io mi ci avvicinai con gentilezza e ci disse: signorina, ha bisogno d'aiuto? Stasera abbiamo bello rosso abbiamo, eh? Cosa? Scommetto che sia una richiesta che ha i soldi se ci sto io culo, no beh? Però lei non mi conosce. Io non ti conosco, ma già ti inquadrai. Utazzita in zona di prima categoria. Tu sei laureata, ma di travaglio manco se ne parla perché tanti soldi di caghi. E allora ogni sera ti imbriachi e ti riduci uno schifo. O mi sbaglio? Di che sciocchezza. Alla fine mi tagliava tipo che ubriaco era io. Giurissi, c'è stata una volta, signorina, si arrovesciasse perché sennò passa una malanottata, ma io non ci passava manco per la minchia. Alla fine mi toccavo, spogliarmi la nura, c'era pia ucca e ci infilai due dita a gola. E si arrovesciavo. Beh, allora il ragazzo è un eroe. Buon per te, figliolo, ben fatto. Ah, forse qualcosa per il ragazzo. Certamente. Ci sono. Forse potrebbe unirsi a noi per cena domani sera e deliziare i nostri commensali con il suo eroico racconto. Va bene, se ne pune. Ma se fai il frischettolo a coso, mettici i maccarrona perché sennò non me ne mangio. Ricorda, impazziscono per il denaro. Perciò fingi di possedere una miniera d'oro ed entrerai a far parte del club. JJ, Madeline, vorrei presentarvi Jack Dawson. Mi dica, Jack, è imparentato ai Dawson di Boston? No, è Dawson di Creek, che dirò firm. Oh, capisco. Era sicuramente nervoso, ma non mostrò la minima esitazione. Tutti erano convinti che fosse uno di loro, forse l'erede di qualche fortuna nel ramo ferroviario, un nuovo ricco, ma tuttavia degno di essere un membro del loro club. Naturalmente mia madre non si lasciò sfuggire l'occasione. Ci parli degli alloggi di terza classe, signor Dawson? Ho sentito dire che sono piuttosto accoglienti. Sì, diciamo caso come la mortadella. Costa picca e sape bella, eh? Ho scoperto che il signor Dawson è un ottimo artista. Oggi è stato così gentile da mostrarmi alcuni suoi disegni. Rosy e io abbiamo idee divergenti riguardo alla definizione di belle arti. Con questo non voglio certo criticare i suoi disegni. Grazie. Come preferisce il caviale, signore? No, Alfonso, vedo io che sono stato su processo. Se è possibile avere qualche cosa di più leggero, che saccio? Un panino sgombreccaghì, eh? Dov'è che vive esattamente, signor Dawson? Canente, c'è un cartone della Scottex piazzata alla stazione. Precisamente accanto al chito di Sergio Muttapecore. Non so se hai visto mai. E chito che si mette i tontorariere per sentire un ciauro della campagna. Cose di lusso? E dove trova i mezzi per viaggiare? Ma verissi, di solito mi fotto biciclette. Ora ultimamente fui al nord e mi fotti una Renault 4. Allora per vedere gli sbirri, tutti i dividi e controsensi pigliava io. Va a dire canisce una manetta e ingaggio un posto di blocco. Arrivo allo sbirro tutto pompiato e mi fa: come mai lei sta viaggiando in senso vietato? Perché sogno senza documenti, maresciallo. Allora arriva io e fornisco i documenti della vettura. Ma come fornisco i documenti della vettura se la macchina me la fottio? Insomma, tanto ficimo e tanto non ficimo che non ne capiamo, mi pigliò più clandestino e mi imbarcarono. E ora sono qui a colloquiare con Guauge. La vita non è che una partita giocata con la dea fortuna. Un vero uomo la fortuna se la crea da solo. Giusto, Dawson? E a lei piace questa esistenza priva di radici? Oh, ma lo sai che sei curiosa? Avresti a mangiare che la pasta si finirà a baddoccare. Ma perché voi scudassero quando l'acqua lo puzzo vi pari a champagne? Quando non viene vi cuccò quando a merda le vacche che vi faceva stufa vi faceva e in da estate abbiate in giana uso cane. Ma poi se facendo corna stasera vi sta a affondare la nave? Diavolo state fanno i finicchi per quale motivo? O panzone che tocca e baffa aveva mezz'ora che gettare in birito.
e si trattene. Cioè, manco su piacere. L'auto si bruciò con bruore e ne avessi gettato tante usate, signore Bonacciue. Ma ci toccava fare un crasto, in silenzio. Tieni a casa, una buona. A ricordatevi che i giorni fanno vola vola e non mentre l'anno si arrezzola. Ben detto, Jack. Udite, udite. Al valore di ogni singolo giorno. Avessimo a mangiare i soldi a merecine. Bravo. A rire, stai minchia.